migliore di oggi lascio gemere le onde e mormorare il vento fra le sabbie di pini mi lascio camminare errante a torvaglianica stordito dai pensieri che non sono mai nuovi spero che domani sia migliore di oggi commento per legge divina il domani è sempre migliore dell'oggi anche se non te ne accorgi